Tra i settori trainanti, il comparto turistico è quello che è cresciuto più di tutti, lo certifica l'Istat con i dati del terzo trimestre 2024 da luglio a settembre, che fanno registrare 160.000 occupati all'interno dei servizi commercio, alberghi e turismo. L'aumento, che coincide con il periodo turistico più affollato, rispecchia comunque i numeri di una stagione positiva. La novità di quest'anno è rappresentata dai turisti stranieri, vero traino delle presenze. Diciamo che sì, è stato un anno particolare per questo sorpasso, ma d'altronde la nostra destinazione è una destinazione d'eccellenza per tutti quei mercati che la scoprono e dopo il Covid diciamo che gli italiani sono stati protagonisti in quegli anni della pandemia, adesso tutti gli italiani cominciano a cercare nuove destinazioni e di conseguenza gli stranieri vengono da noi e noi siamo felici di accoglierli logicamente. Un fenomeno che ha ricadute su alcuni segmenti del mercato turistico, come quello in grande crescita dei matrimoni internazionali. Nel 2023 in Italia si sono celebrati oltre 13.600 matrimoni di coppie internazionali, per un fatturato di 803 milioni di euro. Puntiamo molto su questo segmento proprio perché porta un indotto che non è solo la vacanza diciamo, del cliente straniero, che è comunque importante, ma porta un indotto, un passaparola fondamentale. Di fronte alle opportunità che il turismo può dare, le varie aree del Tigullio cercano di organizzarsi seguendo le proprie priorità. Le amministrazioni e i consorzi dell'entroterra puntano ad una promozione più ampia e a migliorare la sinergia con la costa. Quindi cerchiamo di promuovere il nostro territorio proprio al di fuori delle nostre valli. Non è facile perché insomma ci vogliono delle risorse che noi non abbiamo e per quello che ci siamo associati a Liguria Together, che sicuramente ha delle capacità maggiori delle nostre anche in termini di promozione. Speriamo anche che la Regione continui sulla politica dell'integrazione costa-entroterra. Per i comuni costieri invece il turismo internazionale dei grandi numeri è già una realtà consolidata. L'obiettivo è mantenere il grado di attrattività e allo stesso tempo contrastare le conseguenze causate dal sovraffollamento turistico. Abbiamo fatto dei tavoli di lavoro con i sindaci dei comuni vicini e stiamo portando avanti anche uno studio per monitorare proprio i flussi turistici. Vogliamo cercare di lavorare in questo senso per arrivare pronti alla prossima estate.